Carlo, Carlo, sono innamoratissima di te, dei tuoi occhi, della tua barba e le tue mani grandi. Volo nella tua barba come se fossi una farfalla persa. Mi manchi, voglio dirti che sempre mi manchi. Ti amo perché ti amo e perché sei alto, vecchio, lindo e perché sei un sogno. Sogno con te, voliamo abbracciati nei cieli di Roma e mi manca Roma perché io sognavo dentro le chiese e il passato del mondo è un sogno prezioso.